Nel cuore delle Crete senesi, ad una trentina di chilometri da Siena, troviamo il paesino di Asciano, caratterizzato dal suo centro storico. Su un'altura coperta di cipressi, in una suggestiva posizione, sorge un grandioso complesso monastico dove si possono ammirare numerosi capolavori artistici. Si tratta dell'abbazia di Monte Oliveto Maggiore, dove è ospitata anche una magnifica biblioteca con volumi antichi e preziose pergamene. Siamo in una zona di incantevole bellezza, dominata da colline erose dallo scorrere del tempo ed allineate in una successione sinuosa e affascinante. Le Crete sono anche uno dei territori vitivinicoli più famosi del mondo. Infatti, l'azienda che ci ospita produce vini di pregio, che nascono da un'accurata selezione di uve sangiovese, colorino e due antiche varietà autoctone toscane, foglia tonda e barsaglina. L'azienda agrituristica venatoria Lemocine è una delle più belle e grandi riserve della Toscana. Da oltre 30 anni è luogo di incontro per generazioni di cacciatori provenienti da tutta Italia, come Gianmarco Spalletta, che sarà il protagonista insieme al suo amico Francesco Lazzaroni di questa fantastica avventura. Allora, visto che siamo qua, vi do già i permessi per domani. Questo Lazzaroni Francesco. Grazie. E Gianmarco. Perfetto. Almeno si esce direttamente. No, ma poi si esce direttamente senza perdere tempo domattina presto e c'è già il permesso fatto. Perfetto, poi di una giornata. Tutta la giornata. Tutta la giornata. Sono le 4:30 del mattino. Gianmarco, insieme a Mattia Piccolo di Mac Hunting Service, suo punto di riferimento per la caccia di selezione in Toscana, si incamminano che è ancora notte alla cerca della loro preda, un maschio di capriolo. Si è scoperta una femmina giovane. Non è quello destinato. Proseguiamo il giro. C'è una rete che passa giù del confinante di là, c'è una villa. Ritorniamo lì dove facciamo molto quanto più basso. Si fa una volata dentro qua, perché si vedono dei campetti ci sono di là dal lago. A volte, tanto ci si mette poco. Andiamo, come no? Mattia conosce bene il suo amico e sa che non si accontenterà facilmente e che dovrà fare appello a tutta la sua esperienza e conoscenza del territorio per accontentarlo. Per ora si sono viste solo femmine. Oggi questa mattina il maschio si fa un po' desiderare. Finalmente il sole sorge colorando il cielo con le tinte dell'alba. Mirko avvista un capriolo che sta pascolando tranquillo in un prato. L'erba è alta e non si capisce se è un maschio o una femmina. Lo osservano con attenzione. Sembra però il volo tira sulla testa ogni morte di pappa. Sì. È femmina anche questa. Oggi i maschi più tardi. Si escono più tardi, sì. Dopo un po' per magia, eccolo. Dai. Questo è già il corpo cilindro. Aspetta, prima di sparare. Lo vedo, 150. Dritto davanti a noi, qua sotto.
C'è quelle macchie più scure rosse, di fianco. Aspetta, no, dove? Di fianco, le macchie rosse. C'è un corno solo. È lui, Fatto. Quanti ne ammazzo, guarda. Circa 6 all'anno, se ne di tanto. Allora erano circa 150, 150 metri. Tirato con questo gioiellino della Franchi, la Horizon Blank Synth. Ottica Steiner e rigorosamente attacco sgancio rapido contessa. Calibro 300 Winchester Magnum, gli abbiamo tirato con queste belle cartuccine dell'RVS 180 grani. Che dire, allestita Artiper, insomma, ha dato il suo risultato. Ma ammazzato. Ma dai, bel trofeo, ragazzi. Bello, bello. Che animale, ragazzi. Che animale. Cioè, da lì su, dove gli abbiamo tirato, sembrava un animale con un corno rotto. Poi, una volta sparato, ho pensato, dico, mi è sembrato strano, quando si è girato sembravano due. Sembrava che le rose sono talmente grandi che sono diventate quasi una rosa unica. Si sono quasi accoppiate e hanno fatto questa forchetta sopra. Bellissimo 6 punte sui 6 anni abbondanti. Tirato a 150 metri, insomma, bella soddisfazione. Un trofeo bellissimo e anche inaspettato. Adesso bisogna portarlo ai margini della strada, dove una jeep lo possa prelevare. Una fatica che Gianmarco compie molto volentieri. Posato il capriolo, si dirigono verso il punto in cui hanno lasciato la macchina. Sono le 8, la mattinata è terminata e la prima parte della giornata di selezione al capriolo maschio è terminata. Adesso ci sistemiamo un attimo, andiamo in stanza, ci diamo una rinfrescata. Dopo, verso le 4:30, cominciamo a rifarci un giretto, vediamo se esce qualcosa prima. E verso le 5:30, 6 andiamo ad appostarci in una zona con Mattia, dove ci porterà lui, e dove lui dice che ha visto 2 bei maschi. Minchia è grossa, la femmina col... Guarda la strada che va fuori dritta dove c'è il ghiaione. Il pomeriggio comincia con un avvistamento di una grossa femmina con il suo piccolo. Un altro capriolo, ma anche questo non è quello giusto. C'è un branco di cinghiali fuori in pieno giorno. Francesco ne vuole approfittare e, facendo molta attenzione, fa un piccolo accostamento. Sono steriati. No, c'è la scrofa qua sotto nell'erba. Quella lì da sola, a sinistra. Sì. Ma qual è quella che sta in mezzo al prato? Quella nello spunto. Questo? Questo qua, guarda, lo vedi?
Caduta. Caduta? Caduta più sotto. Guarda, a me sembra andata via però perché io ho Oh bisogno. no, Sicuro? non è uscita fuori nel... Adesso andiamo a verificare il colpo. Speriamo nel buon Dio e in Sant'Ubertus e vediamo un po'. Purtroppo, verificato il colpo, Francesco ha la conferma che ha mancato il cinghiale, una clamorosa padella. Per un tiratore come lui è veramente inusuale. Insomma, che ne dici di questo? Che questo tiro? anche i migliori padellano, come si dice, che le padelle succedono, fanno parte del gioco. Succedono. Gioco forza sono le emozioni, sono un sacco di fattori e il tiro era semplice perché erano 254 metri. Forse è più stata la situazione, l'emozione, il fatto Sì, di fare il tiro veloce. tutte le cose fatte un po' di fretta e furia con la paura che scappassero via e di tirargli a schizzo, quindi ci riproviamo stasera, dov'è il problema? Come hai detto, scherzando, fa parte del gioco. Fa parte del Altrimenti gioco, tutti gli padellare animali che fa miri, parte che del spari. gioco e alla faccia di chi ci vuole male, come diceva un nostro caro amico. Esatto. Dopo la padella clamorosa di stamattina, ossia 2 centimetri circa sopra la groppa della femmina di cinghiale che abbiamo provato a sparare, proviamo a 200 metri l'azzeramento della carabina per vedere se l'errore è stato mio o se per caso l'ottica ha preso qualche botta, qualche sollecitazione, facendo sì che la taratura viene compromessa. L'errore è stato di... Diciamo, se la padella è stata mia o è stato un problema tecnico, problema tecnico sono dell'ottica. quasi sicuramente convinto che l'errore è stato mio. Capita perché real life, diciamo, non è sempre festa. Io direi che adesso proviamo, spariamo e vediamo quello che succede. Alright. No. Facciamo anche lo zoom sul mattone. Certo. Eccoci. È polverizzato. Eh, L'hai preso bene. diciamo che controllando un attimino quello che sono le parti mancanti del nostro mattone, l'ho preso qua circa, l'ho preso in mezzo. In teoria adesso, avendo fatto le correzioni del caso, va bene. Tarata la carabina, i nostri protagonisti si avviano nella zona dove effettueranno l'uscita serale. Comincia la seconda avventura di questo fine settimana col mio amicone e socio di Mille Avventure Gianmarco. Amicone, io, amichetto, small. È mio amicone perché lui sarà piccolino di statura ma è un grande amico. Questa mattina li hai visti e non ti hanno dato tempo. No, questa mattina non mi hanno dato proprio tempo e speriamo stasera siano un po' più clementi. Esatto, anche perché se ti escono lì a mezza costa, stanno intorno ai 350-370 metri e sono due bei maschi. E speriamo. Quindi se escono, dagli giù. Vediamo se Sentenza canta stasera. Canta, perché la mia carabina l'ho chiamata Sentenza. Perché? Perché quando spara sentenzia. La mia è nera. Sui social è chiamata Bambolina spesso e volentieri, ma nella mia testa e per quello che fa penso che Attila è il nome ideale. Attila e Sentenza praticamente sono due carabine con le stesse particolarità, soltanto che la sua è nera e la mia è color sabbia. Perché? Perché mi piace il color sabbia. Esatto. Però sono identiche, quindi niente. oh, Speriamo bene. in Sant'Ubertus e Weidmannsheim, Ma sai sempre. sempre. Lasciato il suo amico, Gianmarco, insieme a Mattia, si incamminano per raggiungere il punto dove appostarsi. È una buona. Vabbè, andiamo. Da qui all'anno io tiro.
Arrivati, Mattia avvista subito qualcosa. Sembrerebbe una femmina. Femmina. Aspettiamo, adesso esce il maschio, speriamo. Visto che aspettiamo intanto, la cosa fondamentale quando si è in appostamento è misurarsi dei punti per avere dei riferimenti e cercare di regolare la torretta il più velocemente possibile a seconda di dove esce l'animale. Prima volta viene fuori. Qua sotto abbiamo la femmina bella, però femmina. Qui adesso è uscito un maschietto di 1 anno. Aspettiamo ancora un po', tanto ancora c'è un'oretta di luce, 40 minuti. Per il giovane maschio, oggi è un giorno fortunato. Il fatto di non avere ancora un trofeo importante gli ha salvato la vita. Allora, adesso ci spostiamo. Non abbiamo avuto fortuna, magari esce più tardi, però col buio poi col carattere della luce non riusciamo a fare tanto. Per sfruttare l'ultimo quarto d'ora, 20 minuti di luce, ci spostiamo 2 campetti qui su, più avanti, e vediamo se stanno lì bene, altrimenti domani mattina. La luce ha lasciato il posto all'oscurità, ma le sorprese non sono ancora finite. Un cinghiale ai bordi del bosco è intento a mangiare. Un maschio enorme. Purtroppo la telecamera non ha più luce sufficiente. Che fumata. Quanto è grosso? Mi sembrava tanto. È un vagone. È un treno. Cortici! In testa, come avevi detto te. Questa è stata la fortuna dell'ultimo minuto. Adesso lo stiamo riprendendo purtroppo con l'infrarosso perché la luce non ci ha assistito fino all'ultimo. Bell'animale. Siamo rivenuti qui giù davanti alla macelleria adesso. Abbiamo lasciato Francesco, gli amici Francesco e Reinhold. Si mettono qui perché ieri sera purtroppo non sono riusciti a sparare a un bel maschio e ci sta che riesca. Quindi loro adesso si mettono qui, si appostano vicino a una quercia che sta qui sotto con un appostamento e noi ci spostiamo, cominciamo a rifare il giro. L'orologio della macchina segna le ore 4:57. Una levataccia per i nostri protagonisti. A differenza della sera, la mattina gli animali sono già fuori ed è necessario essere nella zona di caccia prima dell'alba e in assoluto silenzio. Gianmarco e Mattia si avviano e passo dopo passo il giorno prende il sopravvento sulla notte, scoprendo un panorama mozzafiato. La nebbia crea un paesaggio fiabesco. Solo per questo è valsa la pena fare una levataccia. Qualcosa
attira la loro attenzione. Una femmina. Stamattina i maschi non si fanno proprio vedere. Gianmarco non si arrende. Ancora può succedere di tutto. Mattia sta perlustrando il terreno palmo dopo palmo, ma dei maschi non ce n'è traccia, come se la nebbia li avesse inghiottiti. Un maschietto giovane. Maschietto giovane. E la femmina è lì che ci guarda. La femmina, stanca di guardare, si allontana trotterellando. C'è ancora un campo da perlustrare poco distante. Mirko nei giorni scorsi ci ha visto spesso un maschio con un trofeo di tutto rispetto. Si incamminano in quella direzione, pieni di speranza. Oh! Oh! Maschio giovane, un paio d'anni. Roselline piccole, stretto. Ha da cinghiale. Guarda, riprendi. Niente da fare, la caccia finisce qui. Per i nostri protagonisti le emozioni non sono certo mancate. Un animale con un trofeo bellissimo prelevato da Gianmarco. E anche se sembra impossibile per un cecchino come lui, una clamorosa padella fatta da Francesco, che sicuramente ricorderà per lungo tempo. Ci troviamo qui in provincia di Siena, presso l'agriturismo Le Mocine, dove si conclude questa avventura grazie all'organizzatore di MC Hunting, il nostro Mattia Piccolo, che ci ha accompagnato e ci ha fatto vedere un mondo straordinario pieno di animali di ogni genere. Le riserve che propone Mattia con la sua organizzazione sono riserve aperte, non sono recinti, quindi gli animali sono animali selvatici veri, non sono animali di rimessa, di pronta caccia e quant'altro. E ci sta che affronti questo viaggio, ti fermi per qualche giorno e magari il selvatico, quello giusto, quello che tu cerchi, il capriolo della vita piuttosto che il cinghiale della vita o il cervo della vita, ti esce l'ultimo giorno o magari ci devi tornare la volta dopo perché non ti è uscito, perché è caccia vera. Quindi siamo giunti a conclusione di questo weekend e possiamo salutarci dicendoci arrivederci. E alla prossima, alle prossime uscite. Abbiamo ancora qualche capriolo da cercare. Sì, esatto. Poi inizierà il periodo del daino, inizierà il periodo del cervo, quindi animali presente.